Il cartellone degli appuntamenti con i suoi ospiti è già pronto e il conto alla rovescia è partito. Siamo a una settimana esatta dall'avvio a Gubbio il prossimo 27 luglio della 4 giorni di Spencer Hill Festival, la kermesse dedicata agli appassionati del funambolico duo Bud Spencer e Terence Hill, icona del genere spaghetti western con cui sono cresciute intere generazioni. Parterre, piazza 40 Martiri a Gubbio e le aree adiacenti dove saranno allestiti il palco per le esibizioni, stand e spazi di divertimento. Tra gli ospiti, l'esibizione del maestro Franco Michalizzi, autore della iconica colonna sonora Lo chiamavano Trinità, Johnson Righeira del fortunato duo musicale italiano in testa alle hit parade degli anni 80 con Vamos alla playa, No tengo dinero e L'estate sta finendo, Annibale Giannarelli della Dune Buggy Band. Dal mondo della cinepresa arriverà Gegia, più volte sul set con Terence Hill nella fiction Don Matteo, l'attore Salvatore Esposito, volto della serie TV Gomorra, in cui ha interpretato il boss mafioso Jenny Savastano. Il figlio di Terence Hill, Jess, che recitò ancora bambino in Lo chiamavano Trinità. Ci sarà l'intera famiglia di Bud Spencer, la moglie Maria, i figli Giuseppe, Cristina, Diamante, i nipoti Alessandro e Carlo. Ci saranno anche gli stuntmen che hanno lavorato con il duo Salvatore Borgese e Ottaviano Dell'Acqua. Accanto agli ospiti, le attrazioni con la nuova versione del videogioco Slaps and Beans, a loro dedicato, si potrà incontrare Cristiana Pederzoli per il firma copia del suo libro Bud, un gigante per papà, e gli autori del fumetto Bud Spencer. Ci sarà uno sky bar a 50 metri di altezza sopra i tetti medievali di Gubbio. Per gli appassionati, raduno della Dune Buggy, proiezione di film su maxi schermo in italiano, inglese e tedesco, DJ set, gare di birra e salsicce e braccio di ferro, quelle dei miglior tatuaggi e dei costumi, flipper e rodeo. Costo del biglietto da acquistare preferibilmente online sul sito dedicato, 29 euro a persona per l'ingresso giornaliero, 79 euro per l'intero weekend.